Eccoci insieme cari telespettatori, ben ritornati con noi, ben ritornati con le nuove puntate in collaborazione con lo SPI CGIL del Veneto come ogni venerdì. E con noi in studio abbiamo il piacere di riavere dopo un po' di tempo Rosanna Bettella della segreteria regionale, grazie di essere qui con noi. Grazie a voi e buongiorno a tutte e a tutti. Tanti saranno i temi che affronteremo insieme, legati naturalmente anche al discorso del Covid, del vaccino, le novità, le case di riposo e poi altre ancora, ma parleremo anche di altre questioni molto interessanti. Si sono svolti anche quest'estate i campi della legalità, questioni quindi di legalità che vengono fortemente sostenute e avanzate dallo SPI CGIL, quindi saremo in collaborazione con un collegamento con Vittoria De Lutis di Libera Veneto. Ben arrivata. Allora, salve. Eccola qua, collegati anche con lei. Comunque, eccola qua, ben arrivata. Con Vittoria De Lutis faremo questo intervento, questo collegamento esplicativo nella seconda parte della nostra trasmissione, perché direi di incominciare subito con Rosanna Bettella che ci spiega un po' qual è il punto della situazione. Facciamo un po' una sintesi di tutto quello che è successo nel frattempo. Siamo tornati dalle vacanze, no? E quindi spero che ci siamo tutti ben riposati per quello che è stato possibile. È stata comunque un'estate tutto sommato, diciamo, che è andata bene sotto il profilo, no, del Covid, della pandemia, dell'emergenza, rispetto a si è invece tirato un respiro. Rispetto all'estate dell'anno scorso, che quando abbiamo ripreso invece le cose sono andate male. Adesso sembrerebbe insomma che tutto sta andando per la strada giusta. Bisogna continuare con perseveranza sul cammino della vaccinazione, no? Estendere, arrivare a quell'immunità di gregge, si parla, ma anche oltre, in cui tutti quanti si sia vaccinati, si lavori in sicurezza, si stia in compagnia, si riprendano le relazioni sociali con serenità, no? Con tranquillità, e che i nostri anziani che sono nelle case di riposo siano tutelati al massimo, che i familiari possano andare a far loro visita tranquillamente, periodicamente, perché insomma i mesi che ci siamo lasciati alle spalle insomma ci hanno segnato un po' tutti quanti, e quindi l'appello che come organizzazioni sindacali, non come solo SPI ma come unitariamente lo SPI, l'FNP, la UILP, ma anche CGIL, CISL e UIL, è vacciniamoci tutti, no? Una grande campagna di sensibilizzazione, lo stiamo facendo noi con i nostri iscritti in tutti i modi possibili, lo sta facendo appunto CGIL e CISL e UIL, lo stanno facendo anche invitando nelle assemblee a parlare, perché adesso anche là si sta cominciando a ritrovarsi un po' di più in presenza, non ancora in maniera libera, però se fossimo tutti vaccinati, se fossimo tutti controllati, davvero le cose cambierebbero e si andrebbe ancora di più verso la normalità. Per le persone magari più fragili e anziane, allora ci sono ancora delle fette che non sono vaccinate, quindi perché sì, c'è ancora titubanza, ritrosia, non conoscenza, paura, diffidenza, questo è un dato di fatto. Comunque la questione è che anche se vaccinati si può essere portatori del virus, per cui le cautele vanno adoperate comunque. Infatti, perché a volte capita che ci sono alcune persone anziane che si sono vaccinate, si sentono protetti e immuni, poi invece in realtà rischiano ugualmente. No. Poi non si sa neanche se le proprie difese immunitarie hanno reagito a dovere, e più una persona anziana più le difese immunitarie potrebbero, tra virgolette, farci letta, quindi non rispondere adeguatamente, si è sempre fragili e esposti, quindi bisogna ricordarlo, perché altrimenti dopo riprecipitiamo. Bisogna anche ricordare che le misure di sicurezza vanno mantenute, no? Distanziamento laddove è possibile, mascherina, no? Nei luoghi affollati, ma poi soprattutto quello che noi stiamo chiedendo, soprattutto per le persone più fragili, e sembra che anche il governo sia su questa strada, è quello di arrivare alla terza dose di vaccino.
E questa è stata, adesso ci dovrebbe essere l'apertura sì. e si incomincia con i soggetti più fragili, tanto ancora c'è tempo fino a dicembre per entrare nell'anno di... Prima di tutto i soggetti più fragili con pluripatologie, no? Con situazioni gravi da un punto di vista sanitario, gli anziani e poi via via il personale sanitario, perché il personale sanitario è stato fra i primi, no, ad essere vaccinato, perché comunque il vaccino sarà un appuntamento che avremo negli anni a venire. Questo è da vedere ancora, non si sa ancora bene, quindi non mettiamo, insomma... che dopo creiamo allarme, però, chi ha paura. Allora, l'invito è di essere, come dire, di approcciarsi al tema vaccini con serenità, con lucidità di pensiero, no? Riflettendo bene. C'è bisogno, è giusto che ognuno si trovi le informazioni, ma le trovi da chi le informazioni le dà per cognizione di causa, insomma, no? Da un punto di vista scientifico, non affidarsi a tutte le cose che vengono scritte sui social che di scientifico hanno ben poco, e di fidarsi dei propri medici, medico di base, degli specialisti, di quant'altro, per poi prendere la decisione in maniera ponderata e tranquilla. Allora io direi di mettere intanto in onda anche la prima slide, sia l'obbligo vaccinale, ne abbiamo diverse appunto che voi avete preparato per far capire quanto sia importante. Voi vorreste l'introduzione, adesso se ne sta discutendo, se ne è discusso già, quindi si è arrivati già a un punto della situazione, però introdurre per legge questo obbligo vaccinale. Sì, noi siamo assolutamente, l'abbiamo detto fin da subito, insomma, che siamo per l'obbligo vaccinale, perché ci siamo anche resi conto che appunto non tutti hanno la stessa responsabilità della stragrande maggioranza delle persone che però finora si sono vaccinate. Adesso no? C'è stata un'estensione, vero, se non altro del Green Pass. Sì, poi c'è tutto il tema del Green Pass, anche su quello noi assolutamente siamo favorevoli, siamo d'accordo, però il Green Pass non può sostituire in toto l'obbligo della vaccinazione, no? L'obbligo della vaccinazione sarebbe un passo ulteriore e importante per noi, perché appunto si stia tutti quanti più tranquilli. Alcuni dicono che si violano delle libertà, voi come sindacato cosa ne pensate? Allora, anche i sindacati stessi nei confronti del discorso perché l'obbligo sarebbe esteso anche alle aziende, quindi coinvolgerebbe i lavoratori. Chiaramente poi quando c'è un obbligo c'è anche chi è esentato perché ha patologie o quant'altro, no? Questo è sempre, anche per le vaccinazioni obbligatorie che c'erano fino adesso per altre malattie, ci mancherebbe. Però insomma io devo sentirmi responsabile verso me stesso, d'accordo, in primis, ma verso la collettività. E quindi l'obbligo vaccinale secondo noi tutela la collettività, è un problema di salute della collettività. Allora, vediamo la slide successiva, quindi questo è un caldo consiglio che voi sentite di dare, di sostenere per tutelare anche le persone. È necessario appunto promuovere questo con un intervento legislativo. Lei diceva responsabilità collettiva, e quindi voi siete pronti a sostenere qualsiasi iniziativa legislativa a livello unitario, CGIL, SPI, CGIL, FNP, CISL e anche WILP-WIL, e fate un appello agli over 65, quindi con forza insistete. Certo, CGIL, CISL e WIL lo fanno a tutti i lavoratori e le lavoratrici, a tutti i cittadini, insomma, di questo paese. Per noi è fondamentale. Abbiamo apprezzato tantissimo quello che aveva detto il Presidente Draghi, no? La settimana scorsa, appunto, in cui diceva che per lui l'obbligo vaccinale è un traguardo, è una cosa da arrivare. Adesso vediamo. Quello che è chiaro che vogliamo, perché è solo per legge, no, che ci può essere questo obbligo, non ci può essere niente di surrettizio rispetto a una legge che lo obbliga. RSA.
Da qua si innesta quest'altro meccanismo, qui c'è la nota dolente. Nota dolente dovuta a una situazione di fatto di carenza di personale, che è diventata palese, evidente, e già le persone che sono in queste strutture risentono di un'assistenza diversa. Voi avete sottolineato il fatto che restano soli per molto tempo, che dimagriscono, che non hanno anche l'attività ricreativa necessaria, perché per ragioni di sicurezza prima, poi per mancanza di personale adesso sono più soli. Sì. Ci siamo resi conto che il personale dell'RSA, molti hanno risposto ai concorsi che ha fatto la sanità pubblica, perché c'era bisogno in questa situazione di emergenza di avere più personale, e quindi le RSA hanno perso personale in questo senso, e che non è stato rimpiazzato, non del tutto, è stato rimpiazzato in parte con lavoro straordinario da parte degli operatori delle ULSS, questo con invito da parte della Regione. Però poi è finito anche questo momento. Adesso ho visto che da parte dei presidenti delle case di riposo c'è la richiesta anche forte di ripristinare, no, questa modalità, quindi di lavoro straordinario da parte dei lavoratori delle ULSS. Però siamo sempre, non si risolve così il problema. Qua bisogna assolutamente aumentare i posti, per esempio per la laurea infermieristica, no? Il fabbisogno non è assolutamente quello che c'era prima della pandemia. Ci siamo resi conto che ne avremo ancora per tempo, e quindi c'è bisogno di aumentare i posti della laurea, insomma, in infermieristica. Lo stesso vale per i corsi per operatore sociosanitario, vanno implementati e vanno aumentati i corsi. Poi c'è tutto il tema anche contrattuale del personale. Io adesso non entro proprio nel merito, è più un discorso che fa la nostra categoria del pubblico impiego, no? Però c'è diversità di contratto tra il contratto della sanità, il contratto enti locali, il contratto delle cooperative. Molte RSA hanno contratto delle cooperative e del privato, per cui sul mercato, sul libero mercato, insomma, uno va dove anche offrono di più, anche se c'è stato anche qua detto che fanno offerte anche, non so, di dare stipendi in più purché vadano, ma certo. Allora, infatti, prima di andare in pubblicità voglio far vedere l'altra slide. L'isolamento degli anziani nell'RSA sta diventando un problema di salute. Ai disagi psicologici e alla mancanza di affetto si aggiunge il calo di peso, calo cognitivo e calo di peso. È una cosa molto molto importante. La metto questa slide perché deve fare un po' riflettere. 1 anno e mezzo di pandemia, isolamento, visite di familiari col contagocce e con assenza di contatto, quindi manca proprio il contatto fisico con le persone, nonostante però ci sia una legge che lo consenta. Questo si è rivelato per gli ospiti delle case di riposo un problema di salute psichica, mentale e anche fisica. Salute a 360 gradi. Questo è un problema legge a cui hai fatto riferimento e che facciamo riferimento è quella che è uscita da poco, rispetto proprio alla visita dei familiari agli ospiti delle case di riposo. L'abbiamo chiesta noi come organizzazioni sindacali con forza, insomma, a livello nazionale, a livello anche locale, la possibilità dei familiari di incontrare i loro cari Però le strutture ospiti. non tutte sono attrezzate. Appunto, allora adesso c'è la legge, potrebbero avere la possibilità di entrare in casa di riposo ogni giorno per 45 minuti. Però c'è un problema. Però sembra che questo, almeno noi abbiamo ricevuto parecchie segnalazioni. Andiamo, scriveteci se avete avuto problemi di questo genere. Nel frattempo andiamo subito in pubblicità, poi ritorniamo su questo tema, e a tra poco quindi.